Fermi! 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 Unì! Mi ha detto che gliela farlo con le mani Dammi la polca Dammi la polca Sì! Voi venite! Ho fatto il stile! All'alto! All'alto! Thoughts! All'alto! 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 parà papà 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 dai ragazzi si beve orta la porca senza le mari, senza le mari Hoi, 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 hoi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.